entrato anche te con la... Quelli parlano avete beccato il ha lasciato un bel buco. Dai Balerna! Hai calato sul colpo. Appunto, volevo sapere volevo dire. Vai Rena, vai! Che però fisicamente non è silenzio. Sì, no, ma c'è un po' riesce a segna un frese. Abbiamo perso, vinciamo 2-0 che ha perso 3. Allora, facciamo già il ritorno. Allora, a novembre si intende il retroterra. Ventiglia soffre finale di campionato perché le ultime 3 partite di finale di campionato è stato bello. Il compito l'ho fatto. Allora. Di giocare bene le ultime 2 dell'andata, secondo me è giusto appendere il No, le brutte sì, le brutte.
Ora sta rientrando. Gol! Cioè io ho il livello è quello, cioè sono proprio il livello è